Io sarò lì quando piuri gli occhi E sarò lì quando li riapri Io sarò lì quando esci la mattina presto E quando eri in casa a notte fonda Io sarò lì quando entri al bar e bevi un caffè Io sarò sempre lì, sappilo Anche se non mi vedi, io sarò lì Anche se non mi senti, io sarò lì Sempre e comunque sarò lì, accanto a te Io sarò lì finché non mi ridai tutti i sordi Grazie a tutti Grazie a tutti